Sul lato destro della targa, su molte auto, rimarrà la sigla dell'ex provincia di appartenenza, ma sarà forse l'unico collegamento con Belluno in ambito motoristico. Sappada è sempre più friulana per quanto riguarda i servizi e i benefici concessi dalla nuova regione a statuto speciale e così nei portafogli Sappadini entrerà anche la tessera regionale per i carburanti, che ha la capacità di trattenere negli stessi portafogli una quota importante della spesa per un pieno. Da friulani, a partire da marzo, gli abitanti di Sappada inizieranno a pagare la benzina 21 centesimi di meno, mentre sul gasolio ne risparmieranno 14. Chi ha un motore ibrido con modalità a emissione zero risparmierà altri 5 centesimi. La fase di informazione e distribuzione delle tessere, una per veicolo, dovrebbe iniziare a breve. Il rischio di trasformare Sappada in una nuova Slovenia, con gli automobilisti come gli anni in trasferta per fare il pieno, non ci sarà. Solo chi avrà la tessera, e quindi i friulani, potrà fare il pieno a prezzo agevolato. Intanto i Sappadini iniziano a pagare il bollo auto in Friuli. In attesa degli aggiornamenti informatici che permetteranno modalità di pagamento più comode, ci si affida ai bollettini come un tempo. La comunicazione è di qualche giorno fa e invita i cittadini a rivolgersi al comune per informarsi su tutti gli addempimenti legati al cambio di regione.